A Ginello, a Ginello, animale snello e bello. Tu lavori sempre molto per avere un bel raccolto. Poi lo porti al mercato perché il carro va suotato. E il padrone ha guadagnato. Ritornando in fattoria, passa prima all'osteria. Mangia, mangia e beve vino. E fa un profondo pisolino. L'asinello è preoccupato. Ora a casa il padrone va portato. Al codino l'ha attaccato. Ed infine trascinato. A risveglio, bello, bello, dice grazie all'asinello. A risveglio, bello, bello, bello. A risveglio, bello, bello, bello.